Succede ormai da cinque anni consecutivi e il trend non lascia spazio, purtroppo, a previsioni ottimistiche. Anche nel 2020 la popolazione italiana cala rispetto all'anno precedente. Siamo 116.000 in meno, parola di Istat. Il saldo tra nuovi nati e decessi è ben peggiore, meno 212.000. A contenerlo ci pensano gli immigrati, più 143.000. Ma non bastano nemmeno loro a risollevare la natalità della sempre più vecchia Italia. Ogni donna mette al mondo in media 1,29 figli, dunque meno dei due richiesti per dare continuità generazionale in termini numerici alla coppia. Partoriscono sempre più tardi, la media è arrivata a 32,1 anni. Fanno più figli le ultra quarantenni di quelle che non hanno ancora compiuto 20 anni. Un bambino su cinque nasce da madre straniera, che nella maggior parte dei casi ha un partner anche gli straniero. Dunque, pur entrando nel computo dei nuovi nati, sono però bambini con cittadinanza estera. Italia, come sempre, è spaccata in tre da nord a sud. Qui il calo demografico è del 6,3 per mille, al centro del 2,2 per mille. Al nord, invece, tira tutt'altra aria. La popolazione cresce dell'1,4 per mille. Record a Trento e Bolzano. Ogni mille abitanti quest'anno ce ne sono rispettivamente 3,6 e 5 in più.